Mi sorbii la metropoli, vidi gente che prendeva l'automobile pure per andare al gabinetto, vidi facce reduci da assemblee di condominio, sentii gente dire basta con ste magnate domani riso un bianco, vidi parcheggiatori abusivi in isole pedonale, vidi gli ultimi pantaloni a zampa d'elefante, vidi ratti sul tevere e donne da schianto, vidi chiese dentro e fuori, sedetti su scalinate di chiese, fumai su quelle scalinate e mi augurai che la chiesa riuscisse nel suo compito di renderci tutti buoni così finalmente non avrebbe più avuto motivo di esistere, vidi auto blu che sfrecciavano a sirene spiegate e che purtroppo non si schiantavano mai, vidi dita di piedi nere che uscivano da calzini bucati, che uscivano da scarpe sfondate, vidi le facce di chi era arrivato centunesimo a un concorso per cento posti. Grazie.